Poco male. Già. Ehi, ricordi quella notte a Londra quando pioveva? Tu indossavi quei tacchi vertiginosi e camminavi lungo quelle strade umide, invase dalla neppia. E poi arrivamo in quel vicolo. Uno di noi non finì. Sì, tu non finisti. No, guarda che... Hai ucciso il diavolo, vero? Oh, mio Dio. Cristo Santo, sapevo che si odiavano, però che cazzo!